C'è Miki Capostelli C'è Miki Capostelli Ma sta lampeggiando rosso Ah allora stare distante Ma allora non ha fatto pipipì Ma non vieni, vedete un video Mi chiede pauscia Ti vedi dietro cosa sta riprendendo Ma chi riprende? Dove riprendi qua? C'è Miki Capostelli Capostelli Non si sa Oh ci vediamo domani Ciao, ciao Miki Ciao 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 Ciao